andiamo a vincere senza incansarci si spera è perché qua sono di speranze si può vivere già cominciamo come il cazzo porca di quella troia allora qua lo stiamo conquistando tutto quanto vero vabbè stacci tu qua di nuovo dominio bellissimo qua ti decidi o no porca troia è passato un anno porca puttana così porca puttana in questo modo grazie al cazzo che poi affanculo vai porca puttana dai prendete tutto andate andate a te coglione io non ci voglio credere non ci voglio credere preparati preparati perché scoprirò il tuo indirizzo scoprirò siamo in ricercati appunto ricercati ok ok ho ucciso tutti argento 2 finalmente argento 2 e la e mi devo incazzare mi sa distruggeteli tutto distruggeteli lo sapevo che facevi un errore così figlio di puttana figlio di troia porca puttana uh per un danno per un percento no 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 raga no raga no raga siamo ritornati in argento 1 raga eh già sono pronti a farci danni guardali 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 che fieri di merda guarda che cazzo era quella no po porca puttana vabbè ormai direi che abbiamo perso abbiamo perso per delle bombe di merda perdendo le bombe di merda